Sulla vicenda dell'Università Nuorese si registra la presa di posizione del consigliere comunale di Nuoro Futura Pisdaz Marcello Seddone. L'esponente politico, partendo dalle parole espresse dall'assessore alla cultura Claudia Firino, che ha chiesto un superamento del commissariamento del consorzio, fa il punto sulla situazione dell'Ateneo nuorese. Seddone ricorda che la deliberazione sulla fondazione universitaria, mai perfezionata, è dell'ottobre del 2011. È bene precisare, si legge nella nota, che dal 2008, anno in cui la provincia di Nuoro, guidata da Roberto De Riu, ha revocato l'adesione al consorzio, viviamo in una situazione di precarietà e il desiderato superamento del commissariamento, di cui avevano parlato anche il sindaco Alessandro Bianchi, oltre che lo stesso De Riu nel dicembre del 2012, è stato sacrificato all'altare della debolezza politica del centro-sinistra nuorese. Uno schieramento più attento ad evitare guerre intestine per le nomine che non a dare risposta agli studenti. E la situazione di crisi dell'università non è che la diretta conseguenza di questo atteggiamento. Il consigliere di Nuoro Futura annuncia che se il primo cittadino non procederà alla nomina dei componenti del consiglio di amministrazione della fondazione in quota al comune, chiederà che lo faccia il consiglio comunale. Personalmente, prosegue la nota di Seddone, non posso che ribadire quanto sostengo da 3 anni, ossia la pericolosità di richiedere col cappello in mano provvedimenti tampone a fronte di un'assenza di una programmazione pluriennale, così come dell'errore di voler tutelare le strutture più che gli studenti. Perciò considero positivo, continua la nota, tutti gli appelli fatti in questi giorni sulla necessità di una riorganizzazione di un'offerta formativa in provincia di Nuoro. Spero solo che le buone intenzioni non si riducano in una bolla di sapone, conclude Seddone, magari buona solo per le campagne elettorali su cui qualche candidato, nella logica assistenzialista del primum vivere, ha costruito le sue vittorie.